E rieccoci, radio, è radio, ah, questo è stato Elia dello scorso video, pinguini, vabbè, l'avete letto, sapete dove trovarci. Oggi parliamo di infanzia, appunto, nel dettaglio, insomma, per essere chiari, Sì, immagini domestiche, come piace dire a me. Ho perso tutte le mie vite! So cazzi. Dicevo, YouTube Kids. Partiamo con questo video. Attenzione, hai perso per 99 volte. La simulazione nella vita reale inizierà tra Come 15 funziona secondi. così? Che succede? Che cosa hai fatto qua? Niente, stavo giocando a Super Mario. Dice che fra poco partirà la simulazione. La simulazione? No, quella. E cos'è? Oh no! Oh sì, ho ancora la mia banana! Questo mi ha fatto ridere, ma vabbè. Dovrebbe, sì, un po' Dora l'esploratrice. Cioè, il linguaggio è quello. È un fungo! Insomma. Buoni funghi! Sì. Preso! Sì, dai, non è che il primo fungo che uno. Però c'è un qualcosa, nel senso, in termini di linguaggio così. Cioè, come lo sconfiggi questo? Cioè, come lo butti giù? O fai il giro, o un guscio? Cos'è? Un potenziamento tipo? Si mette ah no, tira il guscio. Va bene. Non ho giocato tantissimo a Super Mario io. E beh, un altro tormentone, ma molto più di Super Mario. Wednesday, mercoledì, che qua semplicemente vediamo il ciclo di vita di una mercoledì, di un esemplare di mercoledì, dalla nascita ai 22 anni, fatto con dei cartamodelli, e qui immagini con bambole, paura sempre, tanta paura io. Annie e mercoledì, i due personaggi appunto della serie Wednesday. Enid non si sente bene, non sta bene, ha stradevoglie, si mangia le crocchette del cane, ma perché? E sono in ospedale? Tutte e due però. Come mai? Che succede? No, come i bambini sono qui? No. Bene, anche questa sera, guardando la statua e guardando l'occhio di Gesù, vediamo che continua a lacrimare. Oggi è domenica 10 dicembre. Sì, scusate l'interruzione. Ho divagato un attimo. Ma passiamo ad altro. A casa mia! Oh, che bordello sto facendo? Oggi con un ospite super speciale. Per la Ah, prima volta chi su è? questo canale YouTube una fan viene a casa mia. Ma che bello! Una rossetta gommosa nascosta Sì, da altrimenti queste parti. detta Ma quindi alias. sei davvero una super fan. Sì. Ma allora possiamo bene. lanciare una gara. Chi è davvero fan No. ed è iscritto a questo No, canale e dai. mette like a tutti i va video bene. potrà vincere di venire a casa mia, magari giocare tutti insieme. Va bene che la fame è tanta, però Sembrerà insomma. veramente che ho mangiato Nutella. Aiuto! Che qualcuno mi salvi. Ma in che senso, scusa? La bambina Perché la sei sporca di trucca. fango? E giocano Se così, sia appena bello, trovato dai. una pozzanghera. Incoronami. Wow. Dai, è una bella idea, no? Insomma, Ciao ragazzi, per finalmente giocare. abbiamo raggiunto i 450.000 iscritti. E ora il Poi nostro c'è prossimo lui. obiettivo sono i 500.000 iscritti. comunque Lui, in la questo video voce. ci sfideremo Io e vi dico mia solo, sorella, la e faremo voce. con diversi palloni di diversa grandezza. Se dei gioca tiri in con porta. diversi Siccome palloni. Elena è piccola, tirerà i calci di rigore senza di me in porta. Mentre siccome io sono grande, Ma tirerà la i calci gara di dov'è? rigore Il con Elena bello, in porta. il gioco, il bello del gioco. Ultimo tentativo. Se lui non importa, cioè che
Sì, va bene, è piccola, ma cioè, nel senso, non è neanche così piccola, nel senso, si gioca, boh, che senso ha? Diversi palloni dopo, sì, pallone da rugby, vediamo. Oh. Ha fatto gol, quindi chi ha vinto? Aia, beh, bello. Gol. Lei... Ma che cazzo di senso ha? Se lui non importa! Ma non è che... Cioè... Ragazzi, il gioco è questo video è far caricato, vincere e basta. Lasciate un bel mi piace, un bel Dov'è commento, la iscrivetevi sfida? al canale, condividete Sì. questo video dove volete voi, seguitemi anche su Instagram, vi scrivo il nome della page qui sotto e che dire da me e mia sorella, ci vediamo in un prossimo video. È stato Ciao. bellissimo, ma mai più. Mai più. Sì. Sì, attenti agli specchi per Marta Manganiello. Beh, per forza. Per forza. Capitemi, capitano che per chi... non io, no. Beh, anche questo, certo. Ci sentiamo a settembre con i nuovi episodi di Radio Pinguino Podcast su Spotify. E magari ci scappa anche un altro episodio. Oh! No, non ho le carte in regola per YouTube Kids. No, mi spiace. Magari ci scappa un altro episodio di Video Pinguino Commentari, chi lo sa, Spotify, Radio Pinguino Podcast, fa caldo. Zao.